la vita su Marte, quella Life on Mars di cui cantava già David Bowie, è davvero possibile? Beh, certamente stiamo studiando come fare ad andare lì e a supportare la vita su Marte. Ora, ovviamente il primo passo sarà andare verso la Luna ed imparare ad usare i materiali che sono lì, sviluppare i sistemi che ci permetteranno di vivere su un altro pianeta, corpo celeste, e poi un passo successivo sarà andare su Marte, che è più lontano ovviamente della Luna, richiede un po' più di livello di maturità della tecnologia, e quindi sì, sarà possibile tra qualche anno, prima la Luna, poi Marte. L'MIT Technology Review l'ha inserita nella lista dei 15 migliori innovatori under 35. Secondo lei i giovani hanno la possibilità di essere rock and roll? Certamente, anzi, ultimamente c'è un grande fermento in queste giovani brillanti menti che si ingegnano per trovare le soluzioni ai problemi più grandi che abbiamo al mondo. Recentemente sono stato l'anno scorso in un fantastico programma alla Singularity University presso il NASA Ames Research Park in Silicon Valley, e ho avuto l'opportunità di stare per 6 mesi con 80 innovatori e tra le più brillanti menti del mondo, e davvero capisci che c'è un fermento che parte da giù e sta ribollendo nel mondo, e abbiamo tutti questi giovani che si applicano ogni giorno per trovare le soluzioni ai problemi che abbiamo sulla Terra.